È l'ora della favola. Leggiamo quella della piccola Cappuccetto Rosso. Voglio essere Cappuccetto Rosso. Bingo, anche tu farai parte della storia. Ok, ok. E papà sarà il cacciatore. Va bene, papà? Certamente. C'era una volta Cappuccetto. Oh sì, oh sì. Non aveva trucco né rossetto. Oh sì, oh sì. Andò a visitar la nonna che non si sentiva bene, e col cane andò nella foresta insieme. Oh sì, oh sì! Ricorda quello che ti ho detto? Vai dritta a casa della nonna e non parlare con nessuno lungo la strada. Certo, mamma! Cappuccetto dei dolci portò. Oh sì, oh sì! Perché alla nonna piacciono. Oh sì, oh sì! Ma poi lì nel bosco la incrociò. Da dove vieni tu? Borbottò. Oh no, oh no, oh no! No, no, no! Non voglio parlare con te. Sai, sto andando... Beh, va bene, non voglio essere scortese. Dalla nonna noi andiamo, sai. Oh sì, oh sì! Sta tanto male, muoviamoci, dai! Oh sì, oh sì! Così Cappuccetto andò e il lupo disse: sì, la seguirò, che le farò? Oh no, oh no, oh no! So come muovermi in questi boschi e sono piuttosto veloce. La nonna e il lupo arrivò. Oh no, oh no! Nell'armadio vai e zitta stai. Oh no, oh no! Nel letto lui si fiondò. Un'anziana sono io. Il lupo esclamò: oh no, oh no, oh no! Chi è là? Sono io, nonna. Entra pure, cara. Ciao, nonna. Se Cappuccetto entrando lì. Oh no, oh no. Ho sentito un urlo, non è così? Oh no, oh no. Dimmi che cos'è. Forte lei. Niente, cara, vieni qui. Disse: oh no, oh no, oh no. Ops! Oh oh! Ma nonna, che grandi orecchie hai! Sì! Oh sì! E nonna, che occhi grandi hai! Oh sì! Oh sì! E nonna, che denti grandi hai! Oh sì, vieni qui! Oh no, oh no! Sì! Sono per mangiarti meglio! Bingo! Cetto rosso poi urlò: oh no! Oh no! Così un cacciatore che era lì. Oh sì! Oh sì! Ruppe la porta e poi entrò. Così lo cacciò. Oh sì, oh sì, oh sì! Sei un lupo cattivo. Vattene, non tornare mai più qui. Il cacciatore le liberò. Oh sì, oh sì! Cappuccetto disse: per sempre ti ringrazierò. Oh sì, oh sì, è colpa mia! Ehi, esclamò: la mamma non ascoltai, che follia! Oh sì, oh sì, oh sì! È stato davvero spaventoso! Ma alla fine è andato tutto per il verso giusto, no? Doveva solo ascoltare la mamma! E il lupo andò via e non tornò mai più. Hurra! Avete sentito, ragazzi? Sentito cosa, Dewey? Quello! Cinque maialini saltano lì nel fango. Un di loro poi tutto sporco cade giù. Basta maialini nel fango, signor sì! Quattro maialini saltano lì nel fango. Un di loro poi tutto sporco cade giù. Il contadino dice loro così: basta maialini nel fango, signor sì! Bye.
poi tutto sporco cade giù. Il contadino dice allora così: basta maialini nel fango, signor sì. Due maialini saltano lì nel fango, un di loro poi tutto sporco cade giù. Il contadino dice allora così: basta maialini nel fango, signor sì. Dopo poi tutto sporco cade giù. Il contadino dice allora così: basta maialini nel fango, signor sì. Cinque maialini saltano lì nel fango, un di loro poi tutto sporco cade giù. Il contadino dice allora così: lasciate i maialini nel fango, signor sì. Ok, Dewey, hai mai sentito la storia del leone e dei topolini? È una storia molto importante sulla gentilezza e sull'amicizia. Papà, raccontaci la storia! Va bene, fa più o meno così. C'era un bel dì, un grande leone che, dormendo nella tana, fu disturbato, sai. Due dolci topolini gli pestarono poi la coda. Ops, mister leone! Topolino urlò, il grande leone lì lo catturò. Ah, tu mi hai svegliato, Topolin, ti mangerò! Oh no, mister leone, aspetta un poco, dai, lasciami andare e ripagato tu sarai. Cosa? Mi stai prendendo in giro, vero? Devo credere che tu, un topolino, mi ripagherai un giorno? Certo che sì, mister leone, come ho detto, sono davvero molto gentile. Sì, è molto gentile. Lascerò andar, ma nessuno lo deve saper, perché sono il più forte, in un boccon ti mangerei. Leone, un giorno sai, io ti ripagherò. Lui le promesse, sai, mantiene più che mai. Beh, va bene allora. Topolino. Ah! Così il grande leone ha lasciato che i due topolini se ne andassero per la loro strada. Ma questa non è la fine della storia. Ascolta che cosa è successo dopo questo episodio. Il grande leone a caccia era un dì, ma poi di un cacciatore preda lui finì. Ruggiva in quella rete e i topi erano lì. La voce del leone è in pericolo, saranno i guai. Andiamo! Il leone preoccupato andava su e giù, vedendo i topolini esclamò: fatemi uscire! A morsi i topolini la rete presero. Salva ho la vita! Per questo ci sono gli amici. Adesso è meglio andare, amico. Piccolo grande, forte o no, un amico io ce l'ho. Aiutarsi è bello, l'amico questo fa. Siamo grandi amici, per sempre siamo noi. Leone e topolini, siamo proprio degli eroi. Ti è piaciuta, Dewey? Proprio come te, me e Holly. Ci aiuteremo sempre a vicenda. Yeah!
Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. E all'interno ha una mucca, ia ia oh. Con un mummu qui ed un mummu là, qui un mu lì un mu dappertutto mummu. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. E all'interno ha un maiale, ia ia oh. Con un oink oink qui ed un oink oink là, qui un oink là un oink dappertutto oink oink. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. E all'interno ha un cavallo, ia ia oh. Con un nei nei qui ed un nei nei là, lì un nei là un nei dappertutto nei nei. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. E all'interno ha un pollo, ia ia oh. Con un clac clac qui ed un clac clac là, lì un clac là un clac dappertutto clac clac. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh. E all'interno una paperella, ia ia oh. Con un quac quac qui ed un quac quac là, qui un quac là un quac dappertutto quac quac. Old MacDonald ha una fattoria, ia ia oh.